You know that life should... 12 febbraio 2017, muore a 76 anni, al Jarrot. Baritono naturale, grazie a una voce capace di esplorare le timbriche di diversi generi musicali, in 50 anni di carriera si aggiudica ben sette Grammy Awards, il primo nel 1977 con Look to the Rainbow, l'ultimo 30 anni dopo con God Bless the Child assieme a George Benson e Jill Scott. Voce, tra le più originali del panorama musicale, ottiene l'ambito premio in ben tre diverse categorie, pop, jazz e rhythm blues.